Un saluto a tutti i miei fan, sentite che bel saluto in rima, a tutti i miei fan, abbraccioni da Ghisoni, penso che è meglio dei godi, viva Don Matteo, viva lui, saluta i miei fan? E ricordiamo, prima facciamo un saluto anche a tutti i miei fan, e ricordiamo da gennaio, Don Matteo, ciao, e ti regalo la manina del saluto a me, del saluto a me, del saluto a me.